Ancita, pancita, pancita o luce? Per me? No, ma adesso di via pancita, su io! Vigano le brutto, io un buco! Vigano le brutto! Allora, no vede pure, mica, scuuta! Armani in 결ioni, poi continuo a registrarci Chi persegiuo lo vedi Chi è stato nella nuova non c'è mai, non c'è mai a chi e e e e e e e e e